Allez, e ora, a sto qui non taglia stella e l'ora di Yuga. E l'ora non farà. Sapete a partire dell'ora di? Lisa Bianton. Allez, digamos insieme. Buonasera, ringraziamenti con noi non via Stella e una Yuga insieme, aspettava. Ho qui Sapientoni. E Sapientoni stasera c'è una rivincita a non di giocato e sta rivincita da oppone a squadra di studi corti, potete cercare Adeline, Paola Maria e Stefani. Salute! Non si capisce bene, può giocare in maniera studi corsi, dunque siete studenti all'Università di Corsica. E chi fate? Studi corsi. C'è Sapientoni presentato stasera da Paolo e due parole studi corsi. Siamo in lingua e cultura corsa. E voilà. E basta. Basta. Sono giusti venuti qui per rivincita, o resta. Boh, vi presento mica la squadra. Contro la quale avete vinto la prima volta. La squadra di GFCA, salutiamo Virginie, Thibaut, Toussaint Mathieu. Buonasera. Salute. Bon, c'è stato un mercato. Mi pare. Fanfan se n'è andato. La leggenda, Fanfan Tagliaioli. Ferito. È stato rimpiazzato da Virginie. Sportiva e sostenitore di UGFCA. Yuga Zelek. Donc Thibaut, Yuga Or e quantunque. E quantunque. Non si presenta più Gazelec. No, non vale la pena presentare Gazelec, tutto il mondo conosce. Manca una parola. Manca una parola, si può dire una parola. Chi possiamo dire che Gazelec è stato la prima squadra di valore in Corsica a portare un trofeo in 63, campione di Francia, en amateur. Voilà. Come Fanfan, stessa cosa dite, Ma testa radio, ce l'ha la Savirta qui, in seconda divisione quest'anno, ce l'ha dit, la di noi. Allez, on vi presento mica me Sapientone a me, Patrizia Catacega, salute. Salute, buonasera. Boh, non c'è bisogno di spiegare ciò che la sera passata, cominciamo ancora a raffica. A conoscete a raffica, ci vuole rispondere il più presto possibile, un'epoca di domande, rispondete bene, pigliate 20 punti. C'est la mise en jeu. Prima domanda, chi libro di Jules Verne mette in scena un viaggione di Phileas Fogg? GFCA. Le tour du monde en 80 jours. È fatta ed detta, risposta 1. In 1872. Dunque è un romanzo che mette in scena giusto appunto Phileas Fogg e os amici Jean Passepartout che avevano fatto la scommessa di viaggiare il mondo in 80 giorni. Coi razzi non sono mica basta di bere a Corsica. Si erano firmato qui, dopo un po' di più. Capito. Un'altra, un nome di Suviume che corre in il comune di Ventiseri e Usuladio. Udrao. Oui. Risposta a voi. I suoi accini ma conoscono tutta la Corsica, poi i sostenitori mettono l'impiante. Se li facciano così allo stadio. Ma rispondono all'infuria. Quanto a me controllo antidopage, vindi l'emissione. Sta città di sud di Francia è associata a Brigitte Bardot. Saint-Tropez, mi pare. Sur la plage ensoleillée, Saint-Tropez, risposta 1. Bravo! Cantez-vous, Laurent, Coquillage et crustacés. Avec la Ray Davidson aussi. Brigitte Bardot, in 56 et Dieu créa la femme. Conosci la storiaccia di due vecchie? No. Tu te rappelles, Hugo Cotte, quand on était jeune, on voulait ressembler à Brigitte Bardot. Eh oui, mais maintenant ça y est. C'est la Lisente. Allez, tanto per Dugapo. Vi mette a SPA. In che città si trova il collegio Jean-Félix Oramone? In Calbi.
Calvi. Risposta buona su di corsi. Gero medico. Jean-Félix Orabona. Un medico. L'ultima domanda di Raffica. Chi personaggio è un elefante che va in aria? Elefante? Elefante che va in aria. Questo arete. Dumbo. C'est bon. Lei. Dumbo. Dumbo. La regione. Risposta buona. Dumbo a riccio. Detto Dumbo a riccio. Bon, quantunque, studi corsi 40 punti, Mau Gazelec per avere in testa un cu 60 punti, bravi. Continuiamo e giochiamo a varia via. A varia via, una domanda, 3 possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda e voi Patrizia vi faccio 3 proposte, rispondete bene e pigliate 20 punti. E aspetterà, se vi sbagliate vi facciamo i 20 punti e regaliamo all'altra squadra. Ça fait du moins 40 quoi, d'un coup. C'est un peu comme les buts à l'extérieur, hein, tout ça, j'explique, hein, ça compte double. Cominciamo con studi corsi. Qual è che scrisse a pagina di Limpicati a Nantua Umacello di Uniolo in un 1774? Tra Giovanni Ramurocchi, Marcello Acquaviva o Nadale Lugiani. L'Impicadi di Uniolo. Marcello Acquaviva. Mi dite Marcello Acquaviva. Mi pare. Ah, A me non mi pare mica, no. mi pare male. Ascoltate. Se voi di Daniolo ci Allez, allora dire a Villetta. A Villetta e Giovanni Ramurocchi, quantunque a Sabie, Giovanni Ramurocchi che ha scritto negli anni 70, che ha scritto su desktop, perché negli anni 70 sono riapparsi così, tutti questi avvenimenti tragici a Corsica, impiccati di Uniolo, a Ribressione, ma di noi, quella di Maria di Antile, che ha Marie Ferranti ha fatto una pezza di teatro. E ora cerchiamo di rammentare appena l'avvenimento allegri, Laurent, forse, no? Bon, continuiamo e parliamo di altre cose. Allez. Allez. Ah bah tiens, ci non andiamo. C'est très gai ça aussi. Come si chiamava su partito politico americano impegnato in difesa di diritti per l'afroamericani tra Black Panthers, Black Tigers, Walking Black Party. Michaud doit ça, il movimento. Vas-y. Black Panthers. Panthers. Tigers, no. Working Black Party. Non, ne mica va a vesta, Black Panthers, risposta buona. Movimento che ha contribuito alla riconoscenza di diritti di minorità negra e che ha ispirato l'attivista Malcolm X. È stato un film in Malcolm. Allora, una personalità storica, conosciuta, mi si pare. Qual è Stortulano che ha creato i giardini di un castello di Versailles tra André Lenôtre, Georges Truffaut o Vauban. André Le Nôtre. André Le Nôtre. Andrea Ou non, je crois. Andrea Ostro. Andrea Ostro, dialogue de sourd. André Le... Oui, Dielo, è conosciuto. I giardini di Versailles di Vaux-le-Vicomte allora avevano una particolarità, c'era 6 simmetrie in ciò che lo vedi, dunque sono stati giardini che anche qua sono meraviglie, si possono sempre visitare in Versailles. Vauban, lui, c'était plutôt les protections, les murailles, les forts, eccetera, eccetera. L'ultima domanda di Savariavia. Secondo la leggenda, chi segreto è stato rivelato dall'orco ai corsi prima di farsi tomba tra o segredo di Abage, o segredo di un roccio o o segredo di un viadello. Selon une légende, l'ogre a révélé un secret au Corse avant qu'il ne le tue. Mais lequel?
Abace. Vas-y. Vas-y. Vous écrivez Abace. T'es sûr? Oui, vas-y. Vas-y. La pace. Apace. Logro e Apace. Li piaceva piuttosto un broccio. E poi a Baggio non gli piaceva amica perché era un ogro che terrorizzava tutta la valle e dunque avevano ucciso i Dumballo e i paesani e lui per salvarsi ha detto aspettate non mi dumbate mica vada a Zosola io roccio e anche quella di Agera. Dunque ha dato a Zosole ma si sono fatti dumbare lui a moglie e tutta la sterpa i logri Ma ci ferma un broccio, eh? e ci ferma un roccio. Bon, 60 punti quantunque, eh? Oh, sono vicini, 80 punti, siete sempre in testa. Non si gioca a trappola. Allez, a trappola. Domande preparate dai nostri candidati. Ora cominciamo con la trappola di studi corsi. Allora, parliamo di chi con voi stasera. Ouais, comment? Voilà. Allora, Ma pas ratourner qualcosa stasera. c'est pas possible. Quanto ci sospetti di dopo minuti in Corsica? Vabbè. Combien de variétés de chauves-souris on peut recenser en Corse? Il y en a Voilà. au moins. Des chauves-souris en Corse. Oui, il y en a, elle dit 3 ou 4. 2, 3. Allez, on dit 3. 3. Ouais, oh, les filles, oh. Ah, il est prêt, allez. 3. 3. Presque. Wow. Qui gagne, oh. Oh, presque. ça. Hein. On est passé à ça. On est passé à ça. 22. Allora, se voi volete conoscere i nomi di tutte queste specie di topi binudi, andate a leggere Tara Madre di Liverio Ansè, che ha scritto una poesia in cui lamenta tutti i nomi di topi binudi di Corsica. Dunque, vi è Re de Ghicine, e Scugozzolo, Razzugudu, Tuagelo Dubino, eccetera, eccetera. O 22 in Corsica, 15 in un capicorso solo, abbastanza. Bah. Allora, Gnark. bon, dirò una trappola. Et là, c'est du tacle. Papa. À qui? Carton jaune. Bon, hein, parlez-moi dit. Ballo, Di Ballo, disiamo. E di U. Chez FCA. Voilà, c'est bien sûr. Dunque, chi giocatore di Ballo ha fatto più partite con la maglia di UGFCA? Questo è. Ma non risponde, j'en connais même pas un. Fanfan, Tagliaioli. Ah, di sicuro di ieri che l'ha portato più a maglia. Ma come responsabili, mica come giocatore. No, di era Lulu. Lui Poggi. 314 scontri tra il 2000 e il 2005 mi avete scritto e dopo tra il 2007 e il 2017 comunque. Bella carriera comunque. 14 anni Gaserecchi. E uagemo quantunque stasera. Lo possiamo salutare, di sicuro. Uagemo. Bon, allora, 80 punti quantunque, sempre in avanza, con 20 punti di più, 100 punti, bravi. Ma sapete, c'è un sciappacapo qua. Allora, un sciappacapo, cerchiamo stasera una personalità. Bah, vi posso dire, è conosciuta. Un po' di indizi, 4. Avremo indizio una risposta. E è buona sta risposta. 60 punti quantunque, E poi dopo cacceremo 10 punti a ogni indizio. Per trovare sa personalità avremo un indizio di Patrizia. Allora, sono giunto criaduro in Corsica e dice che la donna che mi dava suglie parlava corso. Una amica in pays dove è un simbolo di cultura francese. E scrivo male un corso di noi. Corti, je sais plus comment elle s'appelle. C'est quoi son nom? Dunque, è giunto criaduro, è stato allevato da una donna Titi. che gli parlava corso.
Allez, vas-y. Vediamo una proposta Vas-y, vas-y. allora. Non, non. Eh ben Virginia, oh. Chi dite? Virginie, puis ça a Corti-Tiato, DJ o disco jockey. O DJ? No, non è Michele. No, non è mica diventato un simbolo di letteratura e di cultura francese. Ha provato quantunque, ma no. Non è mica riuscito. Sinea, non è mica riuscito. bon. Papagaio. Allora, un altro indizio per 50 punti. Quando sono morto, c'è stato un mondo scemo in Parigi. Ce l'ha dit che sono stati uno dei più forti, una leggenda di secoli. Allez, una proposta. Michel Rocard. Michel Rocard. No, non è mica Michel Rocard. 40 punti e un altro indizio. Babbo era generale di Napoleone, ma io ho sempre lottato con le parole. Dopo che la famiglia una parte, l'affare non sono andati tanto per via di disgraziati. Il s'appelle l'autre. Parti à Naples. Aucune idée. Son père était général de Napoléon. De son côté, il luttait avec les mots et les rapports avec la famille Bonaparte se sont tendus à cause des Pozzo di Misérables. Borgo. Pozzo di Borgo, je dis à cause des Misérables, donc Pozzo di Borgo, non. Allez, un altro indizio. Qui c'est qui a écrit les misérables? L'ultimo indizio per 30 punti. Ascoltate bene. Notre-Dame de Paris è stato messo su più maiò e sto per reso famoso. Reso famoso da un corso chiamato Patrick Fiori. E sto per e resa famosa da un corso. Bah, Victor Victor Hugo. Hugo. C'est Victor Hugo che ha scritto Notre-Dame de Paris. Mica Luc Plamondon, lo ha fatto. No. Risposta buona, Victor Hugo. Victor Hugo, dunque, di sicuro Les Misérables, Notre-Dame de Paris, e tante varie poesie, e tante opere magnifiche. E ben noi d'un corso che agriaduro che uomo era generale impero, e poi dopo è ingrandato con la letteratura, e ello, bon, si è appena musciato con la famiglia Bonaparte, perché chi ello era pro di tutta sta gente che straziava, tutta sta gente che era anche ruggio. E è stato esiliato a un momento dato in Francia. E quando è morto Victor Hugo c'era 2 milioni di persone in Cheruglio. Abbastanza. Boh, ma ditemi appena, se rivincita si assomiglia alla prima partita, perché siete sempre a tocca a tocca. 100 punti, ma e Sapientoni sono quelli di squadra studi corsi, bravi, bravi. Bravi a tutte e tre, allez, rigali. I nostri vincitori hanno avuto piglia cura degli stessi e di assogare a quelle creazioni profumate di un nostro partenario Corsica Essence. L'altri sono da Lica, quei prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Bon, il n'y aura pas de belle, passe a rivincita, nous vinto torna, studi corsi contro una bella squadra di UGFCA e forza per quest'anno, vogliamo dire così, tu sai? E si può dire così. Voilà. Voglio ringraziare dunque le due squadre, il pubblico di Sinio e a me Sapientone a me, Patrizia. Allez, buonasera a tutti. Bravi a tutti. Bene di burro, ci campiamo, sapientoni.tv. Allez, basta stasera. Da qui una stundetta di formazione noi ci ritroveremo da qui a tanto allora. Ciao.